Ah, Fru, per la carbonara non c'ho il guanciale, va bene la pancetta? Alfredo, nella vellutata ci devi mettere l'olio. Io ci ho messo il burro. No, il burro, l'olio, Alfredo, olio! Me muero per tu colpa y la ignorancia. Me muero si la mente por tu ligereza yo. Me muero si me matas con tu maluso sasciò. Me muero perché non puedo vedere so schifo yo. Me muero per tu colpa. Parmigiano o pecorino? Pecorino un po' salato. Antonino, no, ti prego! No! Oh, io no! Parmigiano. Me muero per tu colpa y la ignorancia yo. Me muero si la mente por tu ligereza yo. Me muero si me matas con tu maluso sasciò. Me muero perché non puedo vedere so schifo yo. Me muero per tu. Un po' asciutta. Metto un po' d'acqua di cottura. No, mettici la panna. La panna nella carbonara. Antonino! Bruno! Bruno! Me muero per tu colpa y la ignorancia yo. Me muero si la mente por tu ligereza yo. Me muero si me matas con tu maluso sasciò. Me muero perché non puedo vedere so schifo yo. È buona. La prossima volta la facciamo con i Früstel. Non ho means I don't have. Comes from the verb avere, to have. Non ho mai smesso di amare te. Non ho soldi. Non ho soldi. Pancetta is bacon. Mi piace la pancetta. Mi piace la pancetta. Pancetta is the Italian version of bacon. Pancetta and bacon are both made from pork belly, but they are prepared differently. Bacon is made by brining and smoking pork belly. On the other hand, pancetta is cured but not smoked. In Italy, it is not common to have pancetta for breakfast. Most Italians, in fact, normally have something sweet for breakfast, such as a croissant. Alfredo, nella vellutata ci devi mettere l'olio. Alfredo is a typical Italian name for men, especially used in the south of Italy. Vellutata is soup. Fun fact, Alfredo Di Lelio created Fettuccine Alfredo back in 1908. After his wife gave birth to their first son, she didn't have an appetite. To encourage her to eat, he created this delicious dish of noodles, butter, and cheese. Olio is olive oil. Questo è olio italiano. Questo è olio italiano. Ci devi mettere l'olio. Devi mettere means you have to put. Comes from the mix of two verbs, dovere, to have, and mettere, to put. Devi mettere la pasta nella pentola. Devi mettere la pasta nella pentola. Io ci ho messo il burro. Ma means but. Ma non mi piace. Ma non mi piace. Butter is il burro. Note how in Italian articles are way more used than they are in English. Il, singular masculine definite article. In Italian, the direct object goes at the end. Devo comprare il burro. Devo comprare il burro. By the way, if you want to study all these phrases later on, we've prepared a free PDF. Click the link in the description below. Parmigiano o pecorino? Pecorino un po' salato.
Parmigiano is Parmesan cheese. Il parmigiano è il mio preferito. Il parmigiano è il mio preferito. If you come to Italy and you want to try a true staple of the Italian cuisine, then you definitely need to taste the real Parmigiano Reggiano. Italian people consider it a sacred food. They will always offer you a bite of it to snack on before dinner. It also makes a great and quick snack for kids to eat during their break at school, as shown in this Italian ad. Pecorino un po' salato. Means is, comes from the verb essere, to be. È lui. È lui. Salato means salty. Mi piace salato. Mi piace salato. No! Oh! Io no! Dio is God. Dio è buono. Dio è buono. Prosciutta. Asciutta is dry. È già asciutta. È già asciutta. Metto un po' d'acqua di cottura. Metto generally means I put, but in context. It can also be translated with I add or do I add if it's a question, like in this case. It comes from the verb mettere, to put. Acqua di cottura means cooking water. Usa l'acqua di cottura. Usa l'acqua di cottura. Do you enjoy learning Italian while watching funny videos like this one? Well, then you definitely need to check out the Fluent2 app, where you will find plenty of real-life content in Italian, such as movie trailers, video clips, songs, interviews, and much more. Click the link in the description below to start your 14-day free trial today. No, mettici la panna. La panna means sour cream. It's a feminine singular noun in Italian. That's why we use the article la. Here's a little secret. If you ever talk to an Italian cook, never mention sour cream. Italians, in fact, never use sour cream because it covers all the flavors. La panna nella carbonara. Nella is in the. Guarda nella borsa. Guarda nella borsa. Antonino! Bruno! Bruno! Once again, Antonino is a typical Italian name for men, especially used in the south of Italy. Same goes for Bruno, which is a common male name in Italy. È buona. Buona means good. We say buona with a ending because, once again, they're talking about pasta, which is a feminine noun in Italian vocabulary. La pizza è buona. La pizza è buona. La prossima volta la facciamo con i Würstel. La prossima volta means next time. La prossima volta veniamo anche noi. La prossima volta veniamo anche noi. I Würstel means sausage. Maria mangia tanti Würstel. Maria mangia tanti Würstel. Now it's time to watch the full clip without subtitles to see how much you've learned. Ah, Fru. Per la carbonara non c'ho il guanciale, va bene la pancetta? Alfredo, nella vellutata ci devi mettere l'olio. Io ci ho messo il burro. No, il burro, l'olio, Alfredo, olio! Me muero per tu colpa y la ignorancia. Me muero seriamente por tu ligereza yo. Me muero sin levantas con tu maluso sasciò. Me muero perché non puedo veder su schifo yo. Me muero per tu colpa. Parmigiano o pecorino? Pecorino un po' salato. Antonino, no, ti prego! No! Oh! Io no! Parmigiano. Me muero per tu colpa y la ignorancia yo. Me muero seriamente por tu ligereza yo. Me muero si me matas con tu maluso sasciò. Me muero perché non puedo veder su schifo yo. Me muero per tu. Prosciutta. Metto un po' d'acqua di cottura. No, mettici la panna. La panna nella carbonara. Antonino! Bruno! Bruno! Me muero per tu colpa y la ignorancia yo. Me muero
seriamente por tu liggerezza, me muero si me matas con tu mano usosa, me muero perché non puedo vedere so schifo, È buona. La prossima volta la facciamo con i Brewster. me muero per tu corpo.